senza di te i giorni passano come foglie al vento le ore si dissolvono come neve al sole un'altra notte accanto a una tua foto solo in mille lacrime annego come splendide stelle accendono la memoria nella fredda notte rivedo un angelo ormai tra braccia altrui si scalda inamorevole armonia dinanzi a un camino tra cento sguardi e sorrisi con lui forse non ti sei mai accorta della vita che ha illuminato col semplice tocco delicato i tuoi ricordi sono unici compagni in questa sera stellata scolpiscono tua beltà i tuoi occhi di smeraldo brillano accanto a lui i tuoi dolci capelli ondeggiano lontani da me le tue sensuali curve riposano in quel letto solo lui può accarezzare la tua pelle vellutata solo lui ha questo immenso tesoro e forse non lo saprà mai mentre io in in questa stanza troppo grande asciugo il mio dolore in malinconiche note sento l'amore in quel cuore che piange tristi melodie qui senza di te